alzati red so quanto sei forte perciò alzati e torna a combattere non puoi mollare né ora né mai paul i cruchi arriveranno a momenti mostra di che pasta sei fatto e rimettiti in piedi ho paura di non farcela devi farcela per esel e per tuo figlio red alzati lo farò ovvio tu sei uno che non si arrende mai ho fiducia in te fratello mio ci vediamo a casa fratellino devo trovare il punto d'incontro merda oh merda oh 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 Sì. Sì. No. No! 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 Ah! Turner! Ho temuto il peggio, Daniels. Sono vivo. Qual è il piano? Troviamo il fiume. Arriviamo al punto di incontro e aiutiamo i nostri. Sono pronto, signore. Allora, copro io. In queste condizioni non serve molto. I crook l'avranno abbandonato. Crede che torneranno? Spero non tanto presto.